dal salotto non criminale tanto va la gatta all'ardo che mi fanno tutti un buchino a cominciare dall'amministratore del palazzo tanto va la gatta all'ardo che mi fanno un gran buchino nel caso ve lo scrivo qua sotto poi ve lo scrivo qua nelle cose mi sto aspettando buchinari buchinari